dunque riuniti nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. La grazia del Signore nostro Gesù Cristo, l'amore di Dio Padre e la comunione con lo Spirito Santo sia con tutti voi. Vogliamo questa sera celebrare l'Eucaristia nella festa del battesimo del Signore, che porta a compimento il tempo del Natale. In questo tempo così speciale gli amici scout ci ricordano questa preghiera più grande che va oltre il tempo e la storia e che ci lega gli uni agli altri in questo cammino, in questa strada che ci porta verso la santità. Un caro saluto agli amici che sono a casa e che ci seguono in diretta, soprattutto la cara Laura assieme ai figli, agli amici, ai parenti, a padre Damiano Baschirotto, che non possono essere qui, chiaramente per questi ancora insistenti motivi di epidemia. Porto anche i saluti di Don Jacopo e la gioia di avere anche padre Giancarlo e padre José Mariano che sono qui con noi. Vogliamo insieme davvero stringerci attorno e ricordare quest'anno un anno, la scomparsa del nostro fratello Daniele. Chiediamo allora al Signore in questa Eucaristia, per lui, per i nostri cari defunti che ricorderemo assieme, di aiutarci a fare un passo in avanti, quel passo che ci porta verso la santità, quel passo che ci viene donato anche dallo Spirito, lo Spirito Santo che oggi ascolteremo, assieme al fuoco effuso nel Signore Gesù e che oggi viene nuovamente effuso su di noi. Invochiamo allora assieme il dono della misericordia. Confesso a Dio Onnipotente e a voi, fratelli e sorelle, che ho molto peccato in pensieri, parole, opere e omissioni, per mia colpa, mia grandissima colpa, e supplico la Beata e sempre Vergine Maria, gli angeli santi e voi, fratelli e sorelle, di pregare per me, il Signore Dio nostro. Dio Onnipotente abbia misericordia di noi, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Gloria a Dio nell'alto dei cieli e pace in terra agli uomini amati dal Signore. Noi ti lodiamo, ti benediciamo, ti adoriamo e ti glorifichiamo. Ti rendiamo grazie per la tua gloria immensa, Signore Dio, Re del cielo, Dio Padre onnipotente, Signore Figlio unigenito Gesù Cristo, Signore Dio, Agnello di Dio, Figlio del Padre. Tu che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Tu che togli i peccati del mondo, accogli la nostra supplica. Tu che siedi alla destra del Padre, abbi pietà di noi, perché tu solo il Santo, tu solo il Signore, tu solo l'Altissimo Gesù Cristo, con lo Spirito Santo, nella gloria di Dio Padre. Amen. Preghiamo. Dio Onnipotente ed Eterno, che dopo il battesimo nel fiume Giordano proclamasti il Cristo tuo amato Figlio, mentre discendeva su di lui lo Spirito Santo, concedi ai tuoi figli di adozione, rinati dall'acqua e dallo Spirito, di vivere sempre nel tuo amore per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio che è Dio, e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Amen. Dal libro del profeta Isaia. Consolate, consolate il mio popolo, dice il vostro Dio. Parlate al cuore di Gerusalemme e gridatele che la sua tribolazione è compiuta, la sua colpa è scontata, perché ha ricevuto dalla mano del Signore il doppio per tutti i suoi peccati. Una voce grida: nel deserto preparate la via al Signore, spianate nella steppa la strada per il nostro Dio. Ogni valle sia innalzata,
ogni monte e ogni colle siano abbassati, il terreno accidentato si trasformi in piano e quello scosceso in vallata. Allora si rivelerà la gloria del Signore e tutti gli uomini insieme la vedranno, perché la bocca del Signore ha parlato. Sali su un alto monte, tu che annunci liete notizie a Sion. Alza la tua voce con forza, tu che annunci liete notizie a Gerusalemme. Alza la voce, non temere, annuncia alle città di Giuda. Ecco il vostro Dio, ecco il Signore Dio viene con potenza, il suo braccio esercita il dominio. Ecco, egli ha con sé il premio e la sua ricompensa lo precede. Come un pastore egli fa pascolare il gregge e con il suo braccio lo raduna, porta gli agnellini sul petto e conduce dolcemente le pecore madri. Parola di Dio. Rendiamo grazie a Dio. Benedici il Signore, anima mia. Benedici il Signore, anima mia. Sei tanto grande, Signore mio Dio. Sei rivestito di maestà e di splendore, avvolto di luce come di un manto, tu che distendi i cieli come una tenda. Benedici, costruisci sulle acque le tue alte dimore, fai delle nubi il tuo carro, cammini sulle ali del vento, fai dei venti i tuoi messaggeri e dei fulmini i tuoi ministri. Benedici, Signore, anima mia. Quante sono le tue opere, Signore! Le hai fatte tutte con saggezza. La terra è piena delle tue creature. Ecco il mare spazioso e vasto, là rettili e pesci senza numero, animali piccoli e grandi. Benedici, Signore, anima mia. Tutti da te aspettano che tu dia loro cibo a tempo opportuno. Tu li provvedi, essi lo raccolgono. Apri la tua mano, si saziano di beni. Benedici, Signore, anima mia. Nascondi il tuo volto, li assale il terrore, togli loro il respiro. Muoiono e ritornano nella polvere. Mandi il tuo spirito, sono creati e rinnovi la faccia della terra. Benedici, Signore, anima mia. Dalla lettera di San Paolo Apostolo a Tito. Figlio mio, è apparsa la grazia di Dio che porta salvezza a tutti gli uomini e ci insegna a rinnegare l'impietà e i desideri mondani e a vivere in questo mondo con sobrietà, con giustizia e con pietà, nell'attesa della beata speranza e della manifestazione della gloria del nostro grande Dio e Salvatore Gesù Cristo. Egli ha dato se stesso per noi, per riscattarci da ogni iniquità e formare per sé un popolo puro che gli appartenga, pieno di zelo per le opere buone. Ma quando apparvero la bontà di Dio, Salvatore nostro, e il suo amore per gli uomini, egli ci ha salvati, non per opere giuste da noi compiute, ma per la sua misericordia, con un'acqua che rigenera e rinnova nello Spirito Santo, che Dio ha effuso su di noi in abbondanza per mezzo di Gesù Cristo, Salvatore nostro, affinché, giustificati per la sua grazia, diventassimo nella speranza eredi della vita eterna.
Parola di Dio. Rendiamo grazie a Dio. Alleluia, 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 alleluia. La nostra festa non deve finire, non deve finire e non finirà. Parola di Dio, Santo Cuore, che possa annunziare il tuo Vangelo nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Siamo noi che camminiamo verso te, perché la festa siamo noi e insieme cantiamo così. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. Dal Vangelo secondo Luca. Gloria a te, o Signore. In quel tempo, poiché il popolo era in attesa e tutti, riguardo a Giovanni, si domandavano in cuor loro se non fosse lui il Cristo, Giovanni rispose a tutti dicendo: io vi battezzo con acqua, ma viene colui che è più forte di me, a cui non sono degno di slegare i lacci dei sandali. Egli vi battezzerà in Spirito Santo e fuoco. Ed ecco, mentre tutto il popolo veniva battezzato e Gesù, ricevuto anche lui il battesimo, stava in preghiera, il cielo si aprì e discese sopra di lui lo Spirito Santo in forma corporea come una colomba. E venne una voce dal cielo: tu sei il figlio mio l'amato, in te ho posto il mio compiacimento. Parola del Signore. Lode a te, o Cristo. A conclusione di questo tempo natalizio vogliamo far risuonare in noi le parole del profeta Isaia. Il profeta Isaia che ha uno sguardo che va oltre e al di là la nostra capacità di vedere le cose, per questo è un profeta. È lo sguardo di Isaia che si mette di fronte alla realtà di Dio presente nel suo popolo, un popolo che è un po' troppo concentrato sulle sue difficoltà, un po' troppo concentrato su ciò che non funziona. E allora il profeta Isaia dice: guardate quelle colline, saranno abbassate, guardate, ci sono dei fossi, verranno riempiti, guardate quelle strade tutte fatte a serpentelli, diventeranno autostrade e saranno asfaltate nuovamente. Anzi, il Signore ha già preparato tutto questo. Il Signore non solo è con voi, ma il Signore ha già fatto sì che quella strada sia già preparata, perché voi possiate camminare lungo le strade della storia certi della sua presenza in mezzo a voi. Ci ha impiegato un po', perché il popolo era di certo preso da tante altre situazioni, magari come noi oggi, che siamo presi e affaticati con le tante purtroppo situazioni che continuano ad essere presenti nella nostra vita. E allora in questo tempo di Natale ci siamo messi in ginocchio davanti al Signore Gesù, l'abbiamo adorato. Abbiamo pregato con Lui e per Lui perché ci donasse ancora una volta il suo affetto e la sua salvezza. Siamo ricorsi a Lui con le nostre preghiere, come hanno fatto tutte quelle persone che sono ricorse e sono andate da Giovanni per avere una risposta
a quel desiderio più grande che avevano nel cuore. Abbiamo lodato il Signore assieme agli angeli, gli abbiamo offerto con i re magi oro, incenso e mirra, abbiamo detto e dato tutto quello che potevamo al Signore. E adesso che si compie questo tempo, siamo chiamati a rinnovare ancora una volta in noi quel dono che ci è stato fatto nel giorno del battesimo, nel giorno in cui ci siamo immersi in questa storia nella quale Dio ha voluto essere partecipe. È straordinario il Vangelo che ha proclamato il diacono Giuseppe, perché ci ricorda come Gesù è arrivato al battesimo. Si è messo in fila assieme a tutti gli altri. Non è arrivato in limousine, c'erano i bodyguard che l'hanno fatto passare, sì, ok, vai tranquillo. Si è messo in fila come tutti gli altri. E nel suo essere lì, in fila con tutti gli altri, ci ha ricordato che il suo desiderio è quello di camminare nella nostra storia, di camminare con noi, di essere ancora una volta segno e speranza di fronte certamente alle tante situazioni che speranza e gioia probabilmente non ne hanno. È bello ascoltare che tutta quella gente accorreva da Giovanni nella speranza che fosse lui il Salvatore, che fosse lui il Messia. E allora tutti che custodivano questa domanda profonda nel loro cuore ed erano lì, glielo chiediamo o non glielo chiediamo, ma sarà lui o non sarà lui? E Giovanni lo sapeva, che correvano da lui perché speravano che fosse lui il Salvatore. Poi con una straordinaria discrezione, poi interverrà Dio Padre e farà gli effetti speciali, ma Giovanni con semplicità battezza Gesù si ritira in preghiera e tace, non ha detto niente a nessuno. Poi arrivano gli effetti speciali, allora eccolo, è lui il Signore, è lui il Messia che state attendendo. Oggi siamo davanti al Signore con queste nostre domande, con questo desiderio più grande che portiamo nel cuore. Ognuno di noi è abitato da tantissime domande, oppure una sola. Queste domande oggi le mettiamo lì, ai piedi del Signore Gesù. E diciamo: Signore, tu che sei stato la risposta credibile per quella gente che correva a te, oggi ti chiediamo di essere quella risposta anche per noi, che la nostra risposta, quella domanda più grande che portiamo nel cuore, che quella risposta sia davvero la tua parola, il tuo nome, Gesù, che il tuo essere in mezzo a noi diventi la certezza della nostra fede. Hai scelto non di startene al di là, ma hai scelto di stare in mezzo al tuo popolo, di camminare con noi. E non solo, poiché le situazioni possono essere sempre complesse, ci hai anche dato la possibilità di scoprire che la nostra strada è preparata, è tracciata. E questo certamente non significa che i problemi, i drammi, le tragedie, le situazioni, le malattie non arriveranno. Dobbiamo un po' uscire da questo schema etrusco. Alle volte pensiamo come davvero i popoli primitivi, che poiché siamo vicini a Dio e allora Lui ci protegge. Certo che ti protegge, ma non è l'amuleto che ti risolve i problemini. Il Signore cammina con te, ti ha detto che non inciamperà mai, no, ti ha detto se inciampi ti rialzo. Ti ha detto che ti andrà sempre tutto bene, no, ti ha detto se anche dovessi attraversare la valle oscura non temere alcun male perché io sono con te. Non ti ha tolto queste situazioni, ma ti ha dato la certezza di poterle attraversare con Lui, in buona compagnia, anche se ti sembra di essere solo, anche se tua madre e tuo padre dovessero dimenticarsi di te, io non ti dimenticherò. Questa è la certezza della nostra fede. E allora questo desiderio più grande è il desiderio che mettiamo ai piedi del Signore Gesù e gli diciamo: Signore, aiutaci a credere questo, aiutaci ad essere per noi quella risposta grande e importante che portiamo nel cuore, anche se tante volte è difficile, anche se ci troviamo sempre in difficoltà. Ma il Signore ci ha ricordato che possiamo sempre camminare sui sentieri della santità quando lo desideriamo. E San Paolo, ascoltando la sua parola, scrive al suo amico Tito e gli dice: guarda che alla fine della fiera il Signore che cosa ci ha chiesto? Di vivere con sobrietà, di vivere con giustizia, di vivere con un grande senso di pietà. Saper essere più umani attraverso il nostro essere sobri ed essere giusti e amarci gli uni gli altri come Dio ci ha amati.
Questo probabilmente può essere la strada più bella, con la quale possiamo riprendere il nostro cammino e scoprire allora davvero che il Signore è in mezzo a noi e che il Signore ci chiama a vivere la santità. Cerchiamo allora, nella semplicità e nella quotidianità di tutti i giorni, di fare tesoro di tutto questo. E tutto ciò che ci aiuta a far tesoro viene custodito nel nostro cuore, quel cuore che continua, poiché è vivo e ha una grande passione, ci rimette dentro quel dinamismo più grande che ci fa sperare, che ci fa amare e che qualche volta ci fa soffrire. Salutare le persone care non è mai semplice, soprattutto se sono un marito, se sono un figlio, se sono un fratello, se sono un amico, un confidente. Mamma mia, com'è complicato. E in tutto questo il Signore però è al nostro fianco, ci accompagna. Desideriamo sorridere, il Signore sorride con noi. Desideriamo piangere, il Signore piange al nostro fianco. Il Signore continua il suo desiderio di salvezza. E allora chiediamo insieme al Signore in questo tempo che ci aiuti a fare nostro questo mistero della fede e camminare così lieti sulle strade della santità. Ecco allora la nostra fede. Vi chiedo, rinunciate a Satana e a tutte le sue opere e a tutte le sue seduzioni. Credete in Dio Padre Onnipotente, Creatore del cielo e della terra. Credete in Gesù Cristo, suo unico Figlio, nostro Signore, che nacque da Maria Vergine, morì e fu sepolto, risuscitato dai morti, siede alla destra del Padre. Credete nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei santi, la remissione dei peccati, la resurrezione della carne e la vita eterna? Questa è la nostra fede. Questa è la fede della Chiesa e tutti insieme ci gloriamo di professarla in Cristo Gesù, nostro Signore. Amen. Eleviamo perciò le nostre preghiere a Dio, fiduciosi che in questo cammino di preghiera il Signore è con noi. Per questo diciamo, ascoltaci, Signore. Ascoltaci. Per la Santa Chiesa, purificata dal sangue di Cristo, agnello senza macchia, sia fedele alla missione di illuminare i popoli con la luce del Vangelo. Preghiamo. Ascoltaci, o Signore. Per i pastori, i religiosi e gli animatori delle catechesi, della liturgia e della carità, collaborino in unità e intenti alla crescita delle comunità cristiane. Preghiamo. Ascoltaci, o Signore. Grazie, Signore, per la capacità comunicativa di Daniele. Con le sue parole riusciva ad elevare e spronava a guardare lontano e a vedere anche quello che non si conosceva. Con il suo modo di porsi riusciva a consolare e calmare. Con la sua presenza e il suo affetto incondizionato faceva sentire al sicuro e protetti. Aiuta anche noi a sviluppare questi doni, essenza della vita. Per questo ti preghiamo. Ascoltaci, o Signore. Quante avventure, tristi o spettacolari, ci riserva la vita. Con il battesimo, Signore, ci hai donato il tuo Spirito, che ci dà la forza di salire sul monte e gridare a tutti la nostra gioia. Ci dà la forza di combattere, di amare, anche per i nostri cari che non ci sono più e per tutte le persone che in questo periodo stanno soffrendo per la malattia. Preghiamo. Ascoltaci, o Signore. Ti presentiamo, Signore, quest'anno vissuto senza Daniele, ma non solo. Ciascuno di noi qui presente ha delle persone care da ricordare e che non ci sono più. Vogliamo celebrare la loro presenza tra noi e in noi, che seppur in modo diverso ci dona forza e amore
con tanti piccoli segni. Aiutaci, Spirito Santo, a non demordere dal rimanere nella gioia. Per questo ti preghiamo. Ascoltaci, o Signore. O Padre, il tuo Figlio unigenito si è manifestato nella nostra carne mortale. Esaudisci le preghiere che ti presentiamo per il mistero della sua incarnazione e dona a noi la grazia della consolazione. Per Cristo nostro Signore. Amen. Preghiamo perché questo nostro sacrificio sia gradito a Dio, Padre Onnipotente. Accogli, Padre, i doni che la Chiesa ti offre, celebrando la manifestazione del tuo amato Figlio, e trasformali per noi nel sacrificio perfetto, che ha lavato il mondo da ogni colpa per Cristo nostro Signore. Il Signore sia con voi. In alto i nostri cuori. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È veramente cosa buona e giusta, nostro dovere e fonte di salvezza, rendere grazie sempre in ogni luogo a te, Signore Padre Santo, Dio Onnipotente ed Eterno. Nel battesimo di Cristo al Giordano, tu hai operato segni prodigiosi per manifestare il mistero del nuovo lavacro. Dal cielo hai fatto udire la tua voce, perché il mondo credesse che il tuo Verbo abitava in mezzo a noi. Con lo Spirito che si posava su di lui come una colomba, lo hai consacrato tuo servo con olio di letizia, perché gli uomini riconoscessero in lui il Messia, inviato a portare ai poveri il lieto annuncio. E noi, uniti alle potenze dei cieli, con voce incessante, proclamiamo la tua lode.
veramente santo, sei tu, Padre, fonte di ogni santità. Ti preghiamo, santifica questi doni con la rugiada del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue del Signore nostro Gesù Cristo. Egli, consegnandosi volontariamente alla passione, prese il pane e rese grazie e lo spezzò. Lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti. Questo è il mio corpo offerto in sacrificio per voi. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese il calice e di nuovo ti rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti. Questo è il calice del mio sangue per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi, per tutti, in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Mistero della fede. Annunciamo la tua morte, Signore, proclamiamo la tua risurrezione. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita e il calice della salvezza. Ti rendiamo grazie perché ci hai resi degni di stare alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo, lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa diffusa su tutta la terra e qui convocata nel giorno in cui il Cristo ha vinto la morte e ci ha resi partecipi della sua vita immortale. Rendila perfetta nell'amore, in unione col nostro Papa Francesco, il nostro Vescovo Adriano, i presbiteri e i diaconi. Ricordati anche dei nostri fratelli e sorelle che si sono addormentati nella speranza della risurrezione, di Daniele, Dina, Lidia, Natalina, e nella tua misericordia di tutti i defunti, ammettili alla luce del tuo volto. Di noi tutti, abbi misericordia. Donaci ad aver parte alla vita eterna, insieme con la Beata Maria, Vergine Madre di Dio, con San Giuseppe suo sposo, gli Apostoli e tutti i santi, che ogni tempo ti furono graditi, e in Gesù Cristo tuo Figlio canteremo la tua lode e la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo. A te, Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Amen. Abbiamo ricevuto anche noi il dono dello Spirito nel giorno del battesimo, quello Spirito che ci abita e ci anima e ci fa gridare Abba, Padre. E allora vogliamo pregare come ci ha insegnato Gesù. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Liberaci, Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni. Con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato, sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Signore Gesù Cristo, che detti ai tuoi apostoli: vi lascio la pace e vi do la mia pace. Non guardare i nostri peccati, ma alla fede della tua Chiesa. Dona l'unità e pace secondo la tua volontà, tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. La pace del Signore sia sempre con voi. E con il tuo spirito. Scambiatevi uno sguardo di pace.
Ecco l'agnello di Dio, ecco colui che toglie i peccati del mondo, beati gli invitati alla cena dell'agnello. O Signore, non sono degno di partecipare alla tua mensa, ma di soltanto una parola ed io sarò salvato.
qualche istante per gli avvisi che trovate sul foglietto dell'unità pastorale che vi invito a prendere uscendo. Le prossime 3 domeniche saranno importanti per la nostra diocesi. Domenica prossima a Padova Don Giampaolo diventerà il nostro nuovo vescovo, verrà consacrato alle ore 16 in cattedrale a Padova. La domenica successiva, 23 di gennaio, saluteremo il nostro vescovo sempre alle 4 del pomeriggio in cattedrale a Chioggia. E poi domenica 30 in cattedrale, sempre a Chioggia, accoglieremo il nuovo vescovo Giampaolo. Sono momenti importanti per la vita della nostra Chiesa, quindi è anche importante che riusciamo ad esserci anche noi, pur nel rispetto chiaramente di questa particolare situazione che stiamo vivendo ancora di pandemia. Allora tutte le celebrazioni più o meno della nostra diocesi in queste 3 domeniche pomeriggio vengono sospese, quindi anche da noi alle 4 del pomeriggio a Mazzorno e alle 18:30 come oggi e come adesso non ci saranno per 3 domeniche, riprenderanno poi con normalità la domenica 6 di febbraio. Se abbiamo proprio desiderio e in quella domenica ci troviamo a poter celebrare la messa alla sera, la messa più vicina per noi ci sarà un'unica celebrazione ad Onada e poi invece le celebrazioni del sabato sera e le 2 del mattino ci saranno per tutti, quindi avremo modo poi di trovare i tempi e le modalità migliori per poter vivere assieme le liturgie. Se vogliamo partecipare non solo con la preghiera ma anche con lo sguardo, possiamo accendere la nostra TV al canale 14 su Telechiara e potremo seguire in diretta tutte queste 3 celebrazioni. Un modo bello per imparare ad accogliere anche il nuovo vescovo e a salutare il nostro vescovo Adriano. Grazie al coro che ci ha aiutati, agli amici scout. Avevamo anche voglia di cantare il Padre Nostro, mi sa che l'abbiamo dimenticato, mannaggia, perdonatemi. Ecco, grazie che avete animato questa liturgia, grazie agli amici che ci hanno seguito da casa, in particolare i familiari di Daniele. Grazie a Leandro Maggi che è sempre presente e ci aiuta anche con questi importanti strumenti di comunicazione a poter partecipare alle cose della vita, e agli altri confratelli che hanno partecipato assieme al diacono Giuseppe. E allora insieme invochiamo su tutti noi il dono della benedizione. Accogli, Padre, la nostra preghiera. Tu che ci hai saziati con il tuo dono, concedi a noi di ascoltare fedelmente il tuo Figlio unigenito, per chiamarci ad essere realmente tuoi figli, per Cristo nostro Signore. Inchinatevi per la benedizione. Il Signore sia con tutti voi. Per intercessione dei santi del cielo, vi benedica Dio Onnipotente, che è Padre, Figlio e Spirito Santo. Glorificate il Signore con la vostra vita, andate in pace. Rendiamo grazie a Dio.